E' bello a tutti ragazzi benvenuti in questo nuovo video Quello che andiamo a vedere oggi dovrebbe essere una serata normalissima Passata tra amici Che poi si trasformano in vero e proprio inferno No no raga silenzio c'è un cecchino qua davanti Zitti zitti C'è un cecchino qua davanti Ok ho ucciso il cecchino Guarda questo dico dove minchia era A questo punto decido di spostarmi più in alto per avere più visuale e cercare di cecchino e più gente possibile Ma che è quello che cosa non è una chiglia È una chiglia Cazzo è una chiglia Aspetta fra Un cristiano qua in mezzo No Subito dopo effetto airfield sentiamo degli spari a green mountain E allora decidiamo di avvicinarci per capire che cosa stia succedendo Allora aspetta Allora aspetta Il piastro è qua Ah po' anche io so Eh so troppo pesante io Eh lascia il piastro è qua e salta Ma che cazzo Non è vero? Oh! Oh che è? Gente dentro! Sono io dentro? No no dentro il coso No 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 Ucciso ucciso Levati levati da là Levati da là È morto Dudo È una fascia bianca ma ci so c'ero a me No eh sì bro ma ti sei messo davanti mentre sparavo No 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 Avevamo trovato una base Era attiva Piena di loot E volevo entrare all'interno assolutamente per vedere se c'era altro Ma il nostro timore più grande È che quella persona non era sola Colpo singolo Ma che colpo singolo fra ma Hai visto fra? Io so tenere il rinculo del cappato No Che caricatore mi hai messo? Di frescino è tornato qua Ma non vedo un cazzo qua dentro Premiamo sopra C'è un barile Un barile solo M4 2 M4 1 verde È un casetto è tanto qua C'è voglio quello mio personale M4 distruggi Aspetta Oh Oh Le granate erano lancete loro Non siamo stati noi Sì sì Oh cazzo Cazzo C'è gente Ecco qui Che le nostre paure più grandi si avverano Rimane intrappolati dentro Senza nessun aiuto fuori Cazzo Prova a spara un altro colpo Ti faccio sentire dove siamo Faccio finta tipo di Aspetta Che faccio finta così di entrare e uscire Apri Attento che ti vede No no ti vede ti vede col cecchino Ti vede col cecchino Guarda Lo puoi vedere da qua Dalla finestra qua sopra Vedi che c'è uno in fondo in mezzo ai boschi Che lo sto tenendo Dove dove in mezzo ai boschi In mezzo ai boschi davanti a noi Davanti all'entrata Vieni vicino alla porta Guarda non ti vede Guarda lo vedi lo vedi Lo vedi là sotto in fondo In mezzo alle cose C'è spugli Guarda è proprio al centro È proprio al centro È proprio al centro del cancello Dove sta spaccando dietro il frescino Lo vedi con lo fermo Guarda ma tu lo sai che sei Io mi metto sopra di te Sì lo so Ma no ti vede ti vede Ti vede prima Ti mazza prima lui Perché lui è in puntamento già Aspetta le vati da qua Le vati da qua Aspetta mi è venuto È il legno Mi è venuto un'idea Mi passa Non le colpi Ok Ahia Eh t'ha preso Mi ha preso Sì Minchia attento fra Quanto ti ha lasciato Eh no T'ha posto fra Mi ha preso i pantaloni Ma come stai vita Bene Occhio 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 Fermata Ah cazzo Ma sto sanguinato Oh cazzo Mi ha sparato quasi vicinissimo Eh a me mi ha preso Ok l'ho Mentre il frescino spacca le mura Il mio compagno Viene ucciso E allora decidiamo di chiamare qualcuno alle vicinanze Per darci una mano Guarda è bellissimo vedere la propria morte che sta arrivando Ti giuro ragazzi È bellissimo Sto vedendo proprio la gente che sta spaccando le mura Per venirmi a rompere il culo Oh cazzo hanno rotto Ragazzi hanno rotto Sono entrati Sono entrati Stanno entrando Stanno entrando Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Qua ora è un danno Ma che mi vuole preparare Aspetta Mi vuole preparare Aspetta zitto Ok si c'è Si c'è C'è fatato ma quello Dudu aprimi già un paio di scatolette Eh si Quello mi vuole preparare Mi sto preparando Ma è un attimo che sto finendo di Di lutare Se c'è ancora qualcosa di I fumogini possono servire Si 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 Ok dai Cerco di rompere ogni modo Ma io tengo duro Gli alleati stanno arrivando Non sei dove sei Dove sei Dudu Sono qua Sì vedo il camion Ok vieni qua Ok mi sta attienando una granata Attenzione Io c'ho qua per terra Un po' di armi Che ti possono servire Ok è una fumogena Una fumogena Scherzo Mi ha tirato una fumogena Per farmi andare indietro Bastardo Tipo sotto Sì Zitti Aspetta che Ho spaventato Mesta sparare con l'M4 Silenzio Mi sta unaffa Tipo prefire Non senti il fire Come è possibile Cazzo E dai Che mi fanno E Ucciso uno No non mi vedi Silenzio Z Che ho ucciso un altro Vita rossa Vita rossa Lampeggiante Raga ho bisogno di aiuto Veramente Non temi che siete qua Quasi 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 Io sto nel bosco Tieni duro Silenzio Mi puscia Minchia ma è un freddo porco Ha entrato Ha provato ad entrare Da la piedi cerbo L'ho colpito L'ho ferito L'ho ferito ZZ Cibo Alla fine gli eletti Terni ad arrivare Ma in quel piccane a scale Riusci a portarmi a casa Sia la kill Che la vita Che il lutto per tutti quanti Questo ci insegna Che anche da soli Nulla è impossibile Dopo un'ora e mezza di fight Siamo riusciti a tornare a casa Sani e salvi E con una storia da raccontare Grazie per aver visto questo video E buona sera